Sono già pronto, sei già partito Consideriamo che il berlo è pieno matto Quindi queste cose le fa solo quando è pieno Quindi voi della Schneider che guardate Non è vero Vai vai Io vi informo che ne ho una Tipo quella di prima Merlo ma lo sai che vanno su internet vero? Belle le bretelle Merlo Basta Luca E no, adesso ci stiamo facendo lo spogliarello Ecco Marco Lalla Non dici niente di intelligente Guarda che è un video rimbambita È molto rimbambita No scusi No, lalla Un attimo Se ti chiamano Non è che devi per forza simulare un organo Allora, visto che qua sono l'unico sobrio di questa casa Questi due deficienti Sono ubriachi E domani Si svegliano In tre Però Non è un problema mio Perché se il figlio viene fuori nero Sono cazzi loro Capito? Beh, io ti saluto Bye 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 bye